Clash Royale Ok, allora Allora Eh, sì, vabbè, questi abbiamo visti Non è che ci diano granché, eh Non è che ci diano granché Eccolo qua, bombarolo, bombarolo E freccesi, tutte queste cose così E vabbè Ok, passiamo alle cose serie Baule d'argento, ok, oro Oh, abbiamo sbloccato gli sgherri Non so che cosa significhi Però abbiamo sbloccato gli sgherri Ok, abbiamo trovato quegli scheletrini da far salire Scheletrini Bastardini E adesso il baule Magico, vai col baule magico Boom, 267 d'oro Boom, i goblin Non ci facciamo un cazzo Di nuovo gli sgherri, eh, già addirittura li potenziamo Abbiamo appena trovati, già li potenziamo Va bene Poi i goblin lancieri pure, eh, questi Posso passare i 10 livelli Ma non c'è niente Vai il mini pecca Vai il mini pecca Li facciamo salire E poi troviamo la sfera invogata Ok, la facciamo salire la sfera invogata E il principe Il principe Ho trovato il principe Grande ho trovato il principe E andiamo Era ora Il maledetto principe E la mongolfiera Ok, ok Principe mongolfiera Ma viene il principe Così Vi rompe i coglioni Con sto principe Adesso me faccio Vede io Che faccio un macello Con sto principe Faccio un macello Con questo principe Come sostituiamo qui Che cosa mettiamo Come lo facciamo Questo deck Oh, vedi Pura la mongolfiera Come spacca Vabbè Allora Diciamo che la mongolfiera La potenza Gli sgherri Fammi vedere prima Decidiamo prima Che cosa fare Gli sgherri Oddio Non mi sembrano L'avevisti pure Quando me li mettono Contro Insomma Io do una spazzolatina E me ne libero Allora Vediamo La mongolfiera Però fa un botto Di danni Io proverei a metterla Al posto del Bumbarolu Bumbarolu Ok E E il principe Eh il principe Stava aspettato Un botto Il principe Ma vieni principe Che adesso facciamo I culetti Mr. Principe Mr. Prince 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 Facciamo i culetti Mr. Prince Ok Il principe Lo mettiamo Al posto Di Eh del moschettiere Sti cazzi Il moschettiere Fuori dai coglioni Ok E adesso il deck È un pochino più potente Un pochino più Forte Ok Vai con la partita Vai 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 Troviamo subito il deck nuovo Deck nuovo Deck nuovo Ok Questo che è livello 3 Ok Vediamo che cosa fa Vediamo che cosa fa Noi ci mettiamo subito Un gigantino Lì e vediamo Che cosa succede Ah questo parte subito Col coso Se noi contrastiamo Il coso Con il sacco Sbagliato Oddio pensavo Che è il coca Bene Cominciamo alla grande Non sapevo come cazzo Si usasse la mongolfiera Pensavo la mongolfiera Comunque attaccasse Le gruppe No Ok Bene Ok Bene Questa partita Credo che l'abbiamo persa Senza neanche Aver cercato di capire Che giorno è E come funziona Eccoli Oddio Gli abbiamo pareggiato La torre però Mentre lui ci attaccava Si è distratto Dai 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 Forse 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 Vai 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 piccolo ragazzo Bim Eh Ma dove la stiamo Per te Marca miseria Ho fatto quell'errore Come la mongolfiera Vabbè Eh Non l'avevo mai usata Adesso ho lanciato Il coso Ma lui c'ha troppa vita Non ce l'aveva troppo uova Basta che lui ci mette Una cavolata E ci fa sempre Mo gli metto Tutto quello che c'ho Ma Siamo troppo Troppo al limite Del La torre principale Sta morendo Oddio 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 Forse ricoveriamo A cazzo c'è questo qui sotto Questo qui sotto Questo qui sotto Boom Secco Dai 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 Resistiamo con i denti C'abbiamo un filo di vita Resistiamo con i denti Eh Ci ha ammazzato quello Dai dai No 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 Non mi si ricarica niente Niente Abbiamo già fregato E ora che qui lo si mette Eh Cazzo Va beh Ok Non abbiamo cominciato Molto bene Ne abbiamo fatto Solo una coroncina Ma perché ho sbagliato Quella mossa Come corona del clan La corona del clan Perché non mi ha dato La corona per il baule Ah cazzo Mancano 22 minuti Allora stoppiamo E riprendiamo E riprendiamo Per Per il Perché Se no non c'è Eh non faccio i cosi della corona Eccoci qua Ok Eh ho dovuto fermare E riprendere Perché se no Eh perdevo i cosi Vai che attacco Del baule della corona Ok Quella partita è stata Solo di esperienza Adesso Faremo I voli Allora Mettiamo subito La valchiria lì Tanto per sondare il terreno E vedere lui Che cosa c'ha Per fargli scoprire Le carte Ah che palle Sti scheletrini Nel cazzo Ah pure la Pure la regina E allora Noi gli spariamo subito L'aquilotto lì Il dragotto volante Ah butti Cosa E tu butto pure io La palla di fuoco Tiè Boom Ok Ho annientato tutto Ho tirato la palla di fuoco Ho fatto una strage Va bene Adesso la mettiamo anche noi La strega Oddio Però lui ho messo il gigante Devo mettere qualcosa Per contrastare Elisir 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 Ce la posso fare Ce la posso fare Elisir Elisir Vai col pecca Vai col pecca Vai col pecca Mettiamo il gigante Pecco il gigante Pecco il gigante Mettiamo il principe Vai col principe C'abbiamo il principe finalmente Boh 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 Spacca sto gigante Principe Cazzo Oh E questi scheletrini Non mi do una mano al principe Vai Vai con la valchiria Boom Spazzati via i scheletrini Oh ma c'è uno E c'è sta butta il giocatore Mica acquista Vabbè ormai niente L'ho ammazzata Possiamo andare avanti Vai principe Vai principe Sfornagli la torre Vai E che è solo a me Adesso fammi vedere la tua potenza Bella La prima torre è saltata Vai che adesso Imbuntiamo pure la mongolfiera Che così attacca la torre principale Vai Vai cazzutissimi E basta con queste lance Se solo lanciaste male di fuoco Boom Bella Perché avevo fatto danno La torre principale Ok Ok ci sta attaccando In massa Che cosa mettiamo Il draghetto Del là Eh però dobbiamo contrastare Pure di qua Dobbiamo contrastare Pure di qua Però certo Quella torre sta crollando Inizia parla laggiunga Ma noi Palla di fuoco Ok E qua sotto Qua sotto Cazzo Questo ci sta mettendo Tutte le forze Noi abbiamo quasi fatto La seconda torre Ma questo ci sta spaccando Dai cazzo Dammi la qualcosa Oh la valchiria Vai la valchiria Moli spazzati a tutti Ok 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 Abbiamo recuperato la situazione Dai che la tua torre Sta per crollare Eh cazzo Ho già messo pure di nuovo La regina Eh ma noi Gli metto il cavaliere Del là Ma poi vedete Che cazzo Ne metto Ok la valchiria Tiene abbata la regina Poi mettiamo il pecca Bello Cazzo Ma ci ha distrutto In due secondi Come l'ha iniziato Il coso eh E adesso Ti metto pure Il baby dragon Nel coso Dai Mamma mia Boom Mettiamo qualche altra cosa Che mettiamo Che mettiamo Che mettiamo Che mettiamo Dai cazzo Che la torre sta crollando Dai che sta crollando Che cazzo è questo Che viene avanti Ammazzano Tra che torre Cazzo Soprattutto nella regina Cazzo Ma le combatture Sta cosa mi riesce De fai la seconda torre Dai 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 Ma con 17 secondi Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Scontro tra Oh bombaccio Si capisce che un cazzo 10 9 Cazzo Devo mettere qualcosa A fronteggiare Dai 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 Fai la seconda torre Fai la seconda torre 4 3 Eh non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Però me lo devo Per il magicante Sennò ci va Eh Ok Mettiamo il pecca Mettiamo il pecca Bello Io ho fatto la torre In estremis Uh Io ho fatto la torre Al volo Bella sta seconda torre Grande Ciao ragazzo Ciao ragazzo Bim Bauletto E 2 corone Vai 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 8 corone dal baule Della corona Vai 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 Ok Quindi no Quindi dobbiamo potenziare niente Quelli non ce servono Continuiamo così Il deck per il momento Ci da soddisfazioni E noi continuiamo a sfruttarlo Vai con la battaglia Ok Questo è a livello 4 Si fa cazzuta la battaglia Questo parte col drago Io gli sparo subito il draghetto Drago contro drago Impattata 0 a 0 0 a 0 Ma Di là ti metto la strega Poi io vede come te la cavi Con la strega di là Anche perché il tuo draghetto È già andato Sta facendo il culo Al gigante Mentre la strega Sta buttando giù la torre E adesso ti metto anche il mini pecca Così il gigante è fottuto E la mia strega D'ha dimezzato la vita della torre Ok Vai ragazzi Vai attaccate l'altra torre Però devo mettere pure qualcosa di là Intanto attacchiamo in forza quella torre Che quell'altro già È mezza battuta Valkyria contro Valkyria Valkyria contro Valkyria Diamogli una mano però Dai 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 con l'Elisir Dai con l'Elisir Boom Muglieta Oppure una bella botta Bim Ciao ragazzi Ci ho fatto un barbecue Con i vostri sgherri Ok Di nuovo il draghetto E io ti metto di nuovo il draghetto Boom Vari e patta Dietro Mentre loro si scornano Se questa Elisirra Che va a puzzette Se sbrigasse Riuscirei a Vai Il draghetto mio è potentissimo Vai che l'ha fatto secco Vai Vai sotto torre Che gli spacchi la torre Vai adesso voglio Come ti metti Con quella torre Con me da vita Oh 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 Però il gigante sta venendo di qua Però la mia torre è piena Quella è andata La tua torre è andata Ok adesso devo mettere qualcosa A bloccare di qua La regina La regina Mettiamo la regina No mettiamo il mini pecca Vai col mini pecca Vai col mini pecca Che non ci fa la torre Vai col mini pecca Che non ci fa la torre Butta giusto il gigante Cazzo Dai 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 Mamma mia Eh ci ha fatto la torre Non ha fatto un tempo il mini pecca Ok Mù ci ho messo Devello Dai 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 cazzo Mù ha messo tutte le forze qui Oh la regina ha fatto subito Piazza pulita Dai che lui è quasi morto È quasi morto Gli tiriamo una bella bomba Lì sulla torre Che andiamo E lasciamo un fin di vita Ok Quello è uno scontro Tra i due eh Dai Dammi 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 dai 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 Oh vai Di nuovo Drago contro Drago Fatta Pari è fatta Ok Dai ragazzi Dai ragazzi Che gli fa male Dai ragazzi Che gli fa male Vai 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 Prima che lui butta giù La torre piccola Dai che gli abbiamo fatto Il filo Dai che gli abbiamo fatto La torre Dai che gli abbiamo fatto La torre Prima che lui butta giù la torre È una versione di velocità Sì Tre corone Uh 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 Tre corone Che abbiamo fatto il culo Con le corone Ciao ragazzi Ciao ragazzi E andiamo E siamo a metà strada Ragazzi Cinque corone Di dieci Vai per il baule Della corona Vai per il baule Della corona Ok Clash royale Ok Questo è a livello tre A livello tre Se non è Se non c'ha qualche carta Nascosta Gli facciamo il culo Ragazzi Allora Chi ha messo Lui Ha messo subito La regina La strega Io ti metto subito La strega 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 Bim Bim La mia strega È più forte In più ci metto pure Una valchiria Oh cazzo Ce l'ha fulminata La strega Cazzo Però la valchiria avanza La valchiria avanza E intanto tu qua ti sparo Il principe Vai che il principe Ti fa il culo Vai che la mia valchiria Guarda come ti rispassa Via la valchiria E cazzo Ma la vanno ammazzata Però la sua torre è andata Ciao ragazzo La tua torre è andata Il draghetto adesso Ti fa fuori quello E il mio principe Oh oh Questo è venuto fuori Vai vai Tutta attacca qui E qui invece penso io A fermarsi lo stronzo Col pecca Te lo fermo io Con il pecca Intanto il draghetto Sotto torre Gli fa l'altra torre Vai Vai Che ha tirato il bombarolo Adesso vediamo come Te lo sistemo il bombarolo Intanto il pecca Va sotto torre Vai vai Adesso ti sparo La strega Tiè Poi io ti indovai Che la strega Bim Bim Ciao ragazzo Ciao E adesso ti vado sotto torre Con la strega Vai sotto torre Ah sti cazzo De scheletrini Ti metto la valkidia Per aiutarti Così E non è servito Perché l'ha fatta secca Eh cazzo Eh ma è sempre la stessa tattica Lui mi fa secca la strega Ma la valkidia Gli fa la torre però La valkidia Ti sta facendo la torre ciccio Perché adesso Ti do pure una mano Alla valkidia Bim Va che la seconda torre Sta Ah cazzo Un filo di vita è rimasto Oh Ci ha mandato il principe Il principe Dammi pure il mio Dammi pure il mio Che ci metto il principe Dai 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 Eccolo qua Principe contro principe Voglio te che cazzo Deve Sbim Il tuo principe è andato ciccio Perché il mio principe È molto più forte E adesso ti combatto anche il gigante Vediamo se ti butto giù il gigante E poi vado alla torre Ah ha messo pure gli altri Questi Io ti metto pure il mini pecca Allora vaffanculo Voglio te come cazzo fai Col mini pecca e il principe Sei fottuto ciccio Perché quello che arriva giù Te la fa Il mini pecca Si occupa degli scheletrini Dai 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 Non ti preoccupa Sei fottuto È inutile che c'è Questa è una resistenza Stai tentando di resistere Ma intanto il draghetto Ti fa la torre Il draghetto Ti fa la torre Ah cazzo Mi ho fatto una torre Bastardo Adesso ti è niente Intanto dammi la sicura Ciao core E adesso ti attacco pure La torre principale Boom E adesso ti metto tutto Tiè Oh cazzo Il principe sulle torre Il principe sulle torre Cazzo Bello Principe contro principe Principe contro principe Ma il mio è più forte Vai col principe Ciao ragazzo Ciao Adesso principe contro sega Però il mio è quasi morto Però io ci metto pure il draghetto Il draghetto Boom boom Dualitate E via Dualitate e via Stai cercando di resistere Ma io te la fulmino quella torre Vediamo se riusciamo a fargli la terza torre Perché la partita è vinta Vediamo se riuscite a fargli la terza torre Dove vai? Dove vai? Vai con la regina sotto torre Vai con la regina sotto torre Mentre il pecca ferma il gigante Vai con la regina sotto torre No non ce l'abbiamo fatta A fargli la terza torre La terza corona Ma Ciao ciao Jesus Not in gold Not a god Insomma chi cazzo sei Ti ho spaccato I chiappettas Ok a 7 Ci manca una Eh ci vorrebbe una tripla corona Boom E chiudiamo col Col botto Se facciamo la tripla corona Chiudiamo col botto Eh ragazzi Eh abbiamo trovato un bel po' di carte Nel baule magico Facciamo il baule Della corona E vediamo che riusciamo a fare Vai Lanciamoci verso il baule Della corona Battaglia Ok Che livello è questo? 4 Questa sarà Buona fortuna ci ha detto Eh vabbè Ti risponderò un'altra volta Come se avessi accettato Ciccio Come se avessi accettato Quindi tu mi metti Ah io ti metto subito la striga Subito la striga Ah sti cazzo De scheletrini Questi te li fulmino tutti Col corfiato spaziale Bam Dualitate Ciao gli scheletrini Eccone là Già stiamo attaccando le due due Vai che ti metto pure la valkyria Ok Valkyria contro valkyria Valkyria intanto quello E intanto il draghetto sotto torre Dai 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 Gli diamo una mano col mini pecca Gli diamo una mano col mini pecca Di là che cazzo è Ma fallo se Cazzo la cazzo Di capanna dei goblin Molta faccio dire La capanna dei goblin Sì sì Tira i palli di fuoco La faccio dire La capanna dei goblin Ciao capanna dei goblin Ciao Ah cazzo Pensavo la fulminasse Non l'ha shottata Vabbè Ok Ok Aspetta il mese di ricaricare l'isir Ah cazzo Pure la mongolfiera ha messo Bastardo Allora io intanto Ti metto il principe Vediamo se riusciamo a fargli E di qua ci metto Dai cazzo Con ste l'isir Cazzo Gli scheletrici Non mi hanno massacrato Cosa Ci ha fatto una torre Cazzo Dovamo fulminare Ci sta massacrando Ragazzi Ok Cerchiamo di reagire Perché ci sta massacrando Ok Il draghetto se ne va E quello Dobbiamo contrastarlo Ci metto Ok La strega Cerchiamo di reagire Ragazzi Perché sta cazzo Di capanna dei goblin De merda Buttagliela giù Strega Dai draghetto Fagli sta torre Che almeno pareggiamo Dai cazzo Niente Sta capanna dei goblin Vaffanculo Hai mai lisciato La strega Stronzo Adesso la metto Pure io La mongolfiera Vediamo che cazzo De merdi Dammi ste l'isir Vai che viene giù La torre Con la strega Sotto torre Vai che viene giù La torre Con la strega Sotto torre Vai Con il draghetto La tua torre La tua torre È andata No cazzo È un filo Di vita Cazzo Ci sta attaccando Con il draghetto Con il draghetto Di cosi Con il draghetto Di cosi Minimecca Minimecca Ah no Il principe Il principe Il principe Spacca Spaccali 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 Vaffanculo Eh non siamo messi in bene Ragazzi Non siamo messi in bene Ok vediamo se il draghetto Riesce a buttaggiare A mongolfiera Vediamo se il draghetto Riesce a buttaggiare A mongolfiera Cazzo Ci ha fatto due torre Ok una Gli abbiamo fatta Dai dai 2 a 1 2 a 1 Dai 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 Cazzo che partita Cazzo che partita Vai Tutti in campo Tutti in campo Dai che la sua torre È quasi morta 27 secondi Vai che la sua torre È quasi morta Cazzo Manca pochissimo Almeno pareggiamo la torre Se pareggiamo almeno la torre Boom Ok io ho distrutto tutto Vai che se pareggiamo Almeno la torre Sì abbiamo pareggiato La torre Due pari Adesso è torre principale Contro torre principale Ma io sto sotto torre Con tutto il mondo Sei mio ciccio Sei mio In finale Grandi Che partita ragazzi È incazzato È incazzato Eh ciccio Ma io me la rido Eh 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 Io me la rido Eh cazzo Stavi 2 a 0 di torre Non ho fatto 3 a 2 Che partita ragazzi Ok Abbiamo preso il nostro Baule Della corona Ok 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 Ci ha dato un bel po' di oro E poi ci dà Le nostre gemmine Arriviamo a 99 E poi Eh mini peccano Possiamo potenziare Vai Vai E poi Eh torre bombardiera Abbiamo sbloccato Bene Carta rara Ok Vediamo che altro ci dà Gli scheletrini pure Li possiamo strapotenziare L'ultima Vediamo che ci dà Eh il cucciolo di drago Pure facciamo salire Vai Vai ragazzo Vai Vai che gli facciamo male Dai non è male Questa apertura Andiamo a vedere Le nostre carte Se c'è qualcosa Che possiamo potenziare Certo Facciamo salire Il mini pecca Vai col mini pecca Bello 3 Ok Vai che gli fanno male Col mini pecca A livello 3 Ok Bello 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 Ci piace ci piace Ci piace ci piace Ok diciamo che il deck Con queste cose Che abbiamo trovato oggi Un po' è migliorato Un po' è salito E quindi insomma Ci cominciamo a divertire Questo quanto fa Eh pure questa Toribombarola Vabbè poi Mi informerò come Usano le cose nuove Che ho sbloccato Per ora il deck Ha funzionato Perché oggi Gli abbiamo rotto il culo E Lasciate un like Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi al canale Guardate anche Le altre playlist E Scrivetevi anche sotto Consigli e cose Perché io sono ancora Un novizio Questo è solo il terzo video Che faccio Quindi Accetto consigli ragazzi Ciao ragazzi Al prossimo episodio